Nessuno può permettersi di far piangere una ragazza così incantevole Se è un uomo dimenticalo Ho appena deciso di farlo Nessuna come lei ha saputo parlare al cuore di milioni di donne Natura e sentimenti si fondono Nelle più emozionanti storie d'amore Firmate Rosa Montilcher So soltanto che si chiama Emma e nient'altro Il servizio da te Lunedì in prima serata Sulla 5